Questo video sarà complesso. YouTube, per favore, non demonetizzarlo. Il concetto di attentato è ancora oggi saldamente ancorato nella coscienza occidentale all'immagine stereotipata di talebano barbuto e spietato. Eppure, il fenomeno del terrorismo non è una prerogativa del Medio Oriente. D'altronde anche noi italiani, in passato, ci siamo dati il nostro da fare, pensiamo a Ordine Nuovo, alle Brigate Rosse, al terrorismo altoatesino. Vi dicono niente? I primi a sperimentare gli effetti legati alle attività delle prime forme di prototerrorismo furono proprio i nostri antenati. Al tempo dell'impero romano, dal gruppo radicale ebreo ortodosso degli Zeloti, grandi sostenitori dell'indipendenza della Giudea, nacque un'ala estremista nota come i Sicari. Il loro nome deriverebbe dalla parola sica, che significa spada corta. Stando a quanto riportato dallo storico Tito Flavio Giuseppe, i sicari erano soliti utilizzare appunto una spada corta, facilmente nascondibile sotto le vesti, e attaccare in pieno giorno, colpendo alla cieca in mezzo alla folla. Il più alto numero di vittime venne registrato durante il massacro di Ein Gedi, in cui persero la vita circa 700 romani, tra donne e bambini. Negli anni questo gruppo terroristico ante litteram si rese inoltre responsabile di incendi ai granai e di sabotaggi delle riserve idriche. Con questi metodi poco ortodossi diventarono presto il terrore dei cittadini romani che risiedevano nei pressi dei villaggi ebraici. Il concetto di terrorista però nasce in età moderna. È infatti la traduzione delle espressioni francesi terrorisme e terroriste, entrambi ampiamente utilizzate nel lessico politico dei Giacobini, che durante il periodo del terrore post-rivoluzione francese non esitarono un attimo a trasformare le esecuzioni in veri e propri spettacoli, con la chiara volontà di ispirare il terrore nei propri nemici. I termini terrorismo e terrorista divennero in seguito ampiamente utilizzati per indicare una tipologia di lotta al sistema, come i moti rivoluzionari russi del 1878-1881 o le attività dei gruppi nazionalisti radicali irlandesi, macedoni, serbi e armeni. Tra i casi mediatici più recenti c'è l'attentato di Sarajevo del 28 giugno 1914, gli anni di piombo italiani, le lotte dell'ETA, quelle dell'IRA, il tragico evento delle Olimpiadi di Monaco, le disgrazie in Francia nel 2015 o anche le esplosioni che hanno devastato Mumbai e Varanasi in India nel 2008 e nel 2010. Fu però un anno a fare davvero spartiacque. Era il 1972 per l'esattezza, quando un gruppo di esponenti dell'organizzazione terroristica palestinese Settembre Nero fece irruzione negli alloggi degli atleti israeliani, uccidendone 2 e prendendone in ostaggio altri 9. La cronaca dell'epoca consacrò quell'evento con il termine terrorismo, consegnandolo per sempre al linguaggio della stampa. Ora, come sia arrivata l'equazione terrorista uguale islamico a scolpirsi saldamente nell'immaginario comune dell'Occidente, potremmo davvero invecchiarci. Sicuramente il bombardamento mediatico non ha aiutato, ma per il momento sorvoliamo. Di certo non esiste soltanto il terrorismo jihadista. In generale, le organizzazioni terroristiche possono dividersi in 3 grandi categorie: quelle a stampo politico, quelle di matrice nazionalista separatista e quelle a sfondo religioso. Il confine tra i 3 gruppi è spesso molto sfumato e le reali motivazioni possono facilmente toccare tutti e 3 gli aspetti. Determinare quali siano oggi i gruppi più attivi è una cosa complessa. Stando però ai dati raccolti nel solo 2021, i gruppi terroristici della Jamaat Nusrat al-Islam wal Muslimin, scusate l'accento, dei talebani, dello Stato Islamico e di Al-Shabaab si sarebbero macchiati le mani del sangue di circa 3.364 persone, cioè il 47% del numero totale di vittime del terrorismo per tutto il 2021. Ma c'è di più. Questi gruppi infatti presentano affiliazioni regionali, cioè gruppi terroristici con cui collaborano, o anche a gruppi che si autodichiarano come appartenenti ad una di queste associazioni terroristiche, un po' come quando ci si autoinvita a cena. Pertanto gli attacchi rivendicati e il relativo conteggio delle vittime potrebbe non essere il metodo di valutazione più efficace. Di certo nell'ultimo decennio si è registrata la più importante crescita di attività terroristiche degli ultimi 50 anni, una crescita che non si è però tradotta in maniera organica per i singoli gruppi. Alcuni hanno infatti ridotto le loro attività, alcuni lo hanno fatto grazie a una minore intensità dei conflitti in Medio Oriente, mentre altri hanno registrato un aumento degli incidenti terroristici attribuibili al proprio operato, come la sola Jamaat, che nell'ultimo anno ha scavalcato i numeri di Boko Haram. Il terrorismo in Occidente resta invece una piccola fetta di quello globale, ma è interessante notare come le sue attività non si leghino quasi mai a contesti di conflitti o guerre in corso. Pensiamo che tra il 2007 e il 2021 sono state registrate nel mondo 126.740 morti per terrorismo, di cui soltanto 865 in Occidente, ovvero lo 0,68% del totale. Al di fuori dell'Occidente, il 92% delle vittime di terrorismo sono state registrate in paesi coinvolti in pieni conflitti,
come l'Afghanistan, l'Iraq, il Burkina Faso, il Mali, il Niger, il Pakistan, l'India, ma anche Somalia, Siria e Nigeria. Ancora una volta il Sahel si conferma una delle zone di villeggiatura ideale per tutti coloro che non vogliono rinunciare proprio a niente. Tra Al-Qaeda nel Maghreb islamico e le varie affiliazioni locali dello Stato islamico come Boko Haram, lo Stato islamico nel Grande Sahara e lo Stato islamico nell'Africa occidentale, avrete soltanto l'imbarazzo della scelta. A questi gruppi bisogna poi sommare le attività di quegli individui definiti lupi solitari, e non sto parlando di lupi mannari, ma di cosiddetti in inglese lone actors. Estremamente difficili da individuare per i servizi di intelligence, questi soggetti si muovono al di fuori di gruppi o luoghi generalmente sotto sorveglianza e diventano estremamente pericolosi quando si attivano. Con background molto differenti, questi soggetti sono spesso accomunati da un percorso umano caratterizzato da sofferenza, difficoltà economiche e anche familiari, e trovano nella radicalizzazione una nuova speranza, uno scopo da dare alle loro vite. Pensiamo ad esempio alla strage di Utøya del 2011, oppure alla più recente sparatoria avvenuta a Buffalo nello stato di New York il 14 maggio 2022, o la recente uccisione dell'ex primo ministro giapponese Shinzo Abe. Tutto ciò non è possibile senza i Lillery. Si stima infatti che il costo di un attentato possa variare dalle poche centinaia di dollari a qualche decina di migliaia. Per gli attentati del 2005 a Londra si pensa siano stati spesi circa $2.000, 15.000 per quello di Madrid del 2004, fino a quasi $500.000 per quello alle Torri Gemelle del 2001. Di certo il valore dei costi dipende anche dalle modalità con cui si sceglie di agire. I lone actors, questi lupi solitari del terrorismo, potrebbero ad esempio scegliere di organizzare una strage servendosi di modalità operative non sofisticate, come l'accoltellamento, l'uso di armi da fuoco, la realizzazione di ordigni artigianali, spesso tutti autofinanziati. Invece gruppi più grandi e con una migliore rete di contatti sono facilitati nella realizzazione di attacchi molto più strutturati. In ogni caso, quella legata al finanziamento degli attentati rappresenta soltanto una piccola parte della spesa che un gruppo terroristico deve affrontare. Dalle spese logistiche al reclutamento, la propaganda, il mantenimento delle infrastrutture e delle reti di contatti, passando addirittura per il potenziamento delle capacità operative, l'addestramento, gli stipendi, le compensazioni familiari. Ecco che si arriva facilmente a toccare cifre a 6 zeri. Ma in altre parole, come si finanziano i terroristi? Prima di rispondere dobbiamo fare un'importante precisazione. Ad oggi ci sono circa 300 organizzazioni che sono riconosciute in maniera ufficiale come terroristiche, e questo rende i metodi di finanziamento variegati. I metodi di finanziamento variano in base alle esigenze e alle dimensioni dei gruppi, oltre ovviamente alla loro territorialità. Per iniziare possiamo comunque analizzare le fonti di finanziamento facendo una prima distinzione tra quelle legali e quelle illegali o criminali vere e proprie. Certo, il confine tra le due cose è davvero sottile, ma è comunque fondamentale analizzare entrambe le cose per portare avanti una buona strategia di antiterrorismo. Partiamo con quelle legali, vale a dire donazioni e quote associative, attività commerciali, sfruttamento o abuso di organizzazioni no profit. No profit, no non profitto. Le donazioni e le quote associative sono due metodi che permettono la raccolta di finanziamenti in modo completamente legale. Si tratta di pratiche a base volontaria che, oltre a garantire al gruppo il supporto finanziario da parte dei propri simpatizzanti, permette l'allargamento del bacino di sostenitori, raggiungendo anche individui lontani dal raggio di azione fisico dei reclutatori. Le donazioni alle organizzazioni terroristiche possono avere una grande varietà di fonti di provenienza. Da un'analisi dei casi e dei procedimenti giudiziari relativi alle minacce informatiche condotte negli Stati Uniti a partire dagli attentati del 2001, è emerso che il 33% di questi riguardava il sostegno finanziario diretto da parte di individui alle reti terroristiche. Come riportato nel 2020 dallo European Union Terrorism Situation and Trend Report, le donazioni private o collettive sono ampiamente utilizzate dai gruppi terroristici europei, soprattutto da quelli di estrema destra. In particolare il metodo del crowdfunding, cioè le raccolte di fondi o collette, viene utilizzato da quei gruppi che hanno una forte presenza sui social, sui forum e su altre piattaforme internet. D'altronde già nel 1991 la US National Academy of Sciences predisse come il terrorismo di domani sarà in grado di fare più danni con una tastiera che con una bomba. Terroristi e hacker diventano così un tutt'uno, e i pericoli non sono soltanto fuori nel mondo reale, ma anche qui, in quello digitale. Pensiamo agli attacchi ransomware che con semplici pop-up possono trasmettere virus nei nostri dispositivi e fare da veri e propri cavalli di Troia per rubarci i dati ed estorcerci denaro.
attacchi terroristici digitali in tutto e per tutto. Però su questo fronte possiamo sicuramente fare affidamento su NordVPN, un validissimo alleato per la protezione dei dati sensibili online e sostenitore dell'attività del canale soprattutto quando si trattano video così spinosi. NordVPN ci tutela dai principali rischi cibernetici quando siamo online, ad esempio il phishing, che no, non è quando andiamo a caccia di mostri insieme a Jeremy Wade, ma quando un simpatico truffatore, chissà, magari proprio uno che traccheggia con i soldi dei terroristi per campare, ci invia un link falso che somiglia in tutto e per tutto a quelli che noi definiremmo a prima vista link affidabili. Nella nostra email può arrivare un link che sembra quello di Google, ci clicchi sopra ed ecco il patatrack. Addio password, foto, account, soldi e tutto il lavoro di una vita. E posso assicurarvi, me ne arrivano diverse di mail fasulle come queste. Però NordVPN ha per fortuna una funzionalità chiamata Threat Protection, che blocca in anticipo qualsiasi intromissione esterna che può mandare in fumo i nostri progetti e dati sensibili. Io sono molto attento quando si tratta di ricevere link via mail, ma avere NordVPN attivo in background mi fa sentire indubbiamente più al sicuro. Per fare quindi come me approfittare dell'offerta speciale con 4 mesi gratis se si acquista il piano biennale, vi basta aprire questo bel link in descrizione, questo sì che è sicuro. Avrete in omaggio un bel pacchetto con tante funzionalità, tra cui proprio un anti-malware gratis. Potete provare tutto questo per un periodo di 30 giorni soddisfatti o rimborsati. Grazie a NordVPN per aver promosso questo episodio, ma adesso dobbiamo un attimo tornare, ahimè, agli infami terroristi. Infatti non sono soltanto quelli in Medio Oriente a farsi finanziare sotto banco con delle semplici donazioni, ma c'è di più. Anche il gruppo svedese Nordfront, in inglese The Nordic Resistance Movement, in svedese Nordiska Motståndsrörelsen, sul suo sito ufficiale incoraggia i sostenitori a donare bitcoin attraverso varie piattaforme di pagamento. Oppure abbiamo l'esempio del gruppo scandinavo, sì, si dice scandinavo signori, Nordisk Styrke, Forza Nordica, che fornisce soltanto indirizzi di criptovalute sulla pagina per le sue donazioni e specifica le info di contatti per coloro che fossero interessati ad altre modalità di donazioni, contanti o trasferimenti bancari. Tra le organizzazioni estremiste violente che finanziano le proprie attività principalmente attraverso queste quote associative e donazioni di varia natura, abbiamo poi i gruppi estremisti di stampo politico in Finlandia, Svezia, ma anche Polonia. A proposito di crowdfunding, perché non sostenete anche voi l'impresa di un reportage di 50 più o meno minuti che io e Giacomo stiamo progettando da fare in Islanda? Parleremo di un tema interessante, cioè il Nord Europa. È davvero felice? Lo faremo andando in Islanda, a patto che chiaramente si riesca a coprire i costi di questo viaggio reportage. Intervisteremo islandesi, parlo islandese quindi spero che ci dicano cose interessanti, e pure 2 italiani che vivono in Islanda. Se ci riusciamo sarà il primo vero documentario sponsorizzato da voi, il pubblico. Trovate qui il link in descrizione per contribuire come già hanno fatto alcuni mecenati del canale. Siamo già quasi a 2/6 dell'obiettivo. Prendete appunti dai migliori terroristi. Tra le attività commerciali maggiormente impiegate nel finanziamento dei gruppi terroristici abbiamo l'organizzazione di festival e concerti musicali, di partite di calcio, di eventi di arti marziali, di vendita di merchandising, fino a vere e proprie operazioni immobiliari. Oltre a fornire un'entrata cospicua, queste attività facilitano la promozione dell'ideologia del gruppo, gettano le basi per un futuro reclutamento e creano legami tra membri, partecipanti e sostenitori. Ad esempio, dal 2014 la neonazista divisione Sangue e Onore portoghese organizza annualmente eventi musicali internazionali nell'area metropolitana di Porto. Nel corso degli anni questi eventi hanno riunito centinaia di militanti, di sostenitori, provenienti da diversi paesi del continente europeo, tra cui la stessa Italia. Un altro caso arriva dal gruppo terroristico neonazista internazionale Atomwaffen Division, fondato nel 2012 negli Stati Uniti, ma ad oggi presente anche nel Regno Unito, in Canada e in Germania. Oggi, per scelta del suo fondatore Brandon Russell, le risorse e la struttura di finanziamento dell'AVD riguardano quasi esclusivamente l'uso di internet e la vendita di prodotti online come magliette e tazze con immagini dell'AVD, realizzate tutte da un graphic designer del gruppo, un certo canadese che si fa chiamare Dark Foreigner, lo straniero oscuro. Nel 2018 la VD ha venduto magliette per sostenere Samuel Woodward, un membro della VD accusato di aver ucciso l'adolescente Blaze Bernstein a Orange County, in California. Russell ha inoltre dichiarato di aver venduto libri online per sostenere il gruppo. Però parlando invece di operazioni immobiliari, nel 2011 un attivista politico di lunga data del Partito Nazionale Democratico in Germania ha acquistato il ristorante Bistro Hollywood nel distretto di Landil. Noto anche come il nome di Teutonicus, il ristorante è presto diventato un luogo molto popolare per gli estremisti di destra.
Nel novembre 2020, inoltre, l'Austria ha condotto una vasta operazione contro il finanziamento del terrorismo legato al mercato immobiliare, perquisendo 38 proprietà a Vienna, 12 in Stiria e una in Carinzia, tutte quante legate ai fratelli musulmani e ad Hamas. Le indagini si sono concluse con un sequestro di beni pari a oltre 10 milioni di euro. Non si salva più nessuno, neanche le no profit, che di profit ne fanno. Oh, se ne fanno di profit. Profiterol. L'attività di reclutamento può proseguire con la partecipazione a campi di sopravvivenza o di addestramento vero e proprio, organizzate da queste no profit. Citiamo a tal proposito il caso dei Suidlanders, un gruppo sudafricano di estrema destra, etno-nazista, bianco, cristiano e survivalista afrikaner, la cui ideologia si basa sulle profezie del boero Siner van Rensburg. Il gruppo ritiene che il Sudafrica debba prepararsi a un'imminente guerra razziale o a una generica guerra civile, chiamata Uhuru, e causata dal cosiddetto genocidio bianco degli agricoltori. In recent weeks, South Africa has seen some of its worst violence since the apartheid era. That they must know that they will shoot with us, they get it. I'm looting because we apply for jobs, they don't give us jobs. We try and go to offices, try and strike, it doesn't even work. Il loro scopo consisterebbe nel preparare l'evacuazione e i soccorsi della popolazione sudafricana bianca che vive in costante pericolo di vita, stando a loro dire minacciata dallo scoppiare degli scontri razziali. Registrato come organizzazione no profit, il gruppo dei Suidlanders ha dichiarato di utilizzare le proprie entrate per l'acquisto di beni di prima necessità, medicine, radio e articoli femminili e pediatrici, ed è sovvenzionato da numerosi gruppi di estrema destra, come la Lega Confederata del Sud, Identity Europa e American Vanguard. Ma fino ad ora abbiamo parlato di attività che, per quanto discutibili, continuano a essere praticate in una sottile zona d'ombra tra legalità e illegalità. C'è infatti tutto il lato oscuro, il riciclaggio di denaro, il traffico di droga, di esseri umani, rapimenti e anche furti d'identità. Potremmo scriverci un trattato. Sta di fatto che negli anni numerose fonti pubbliche hanno sempre di più affermato che alcuni gruppi terroristici sono stati e continuano a essere sostenuti finanziariamente da altre nazioni. Certo, la relazione tra stati nazionali e finanziamenti ai terroristi è un qualcosa che va al di là di scelte puramente economiche e affonda le sue radici nella storia della strategia, nel controllo politico dei traffici mondiali. Alcune di queste scelte possono presentare il loro conto anche a distanza di anni. Gli Stati Uniti ne sanno qualcosa. Come dimenticare l'operazione Cyclone, il programma CIA per il finanziamento dei mujahedin afghani a supporto della lotta contro il governo filorusso, che contribuì di fatto a diffondere il fondamentalismo islamico nel mondo. O ancora, come non citare gli attacchi terroristici che colpirono l'India tra gli anni 80 e 90 per opera dei terroristi pakistani, anche loro armati e sovvenzionati dagli Stati Uniti. Già, a volte il desiderio così forte di esportare democrazia e difendere gli oppressi può fare danni, vero americani? Secondo la dottrina internazionale, il finanziamento del terrorismo o di una entità terroristica da parte di qualsiasi Stato è incompatibile con la Convenzione internazionale per la repressione del finanziamento del terrorismo e con i paragrafi 1A e 2A della risoluzione 1373/2001 del Consiglio di sicurezza delle Nazioni Unite. Le possibilità che gli stati scelgano di fornire sostegno finanziario alle organizzazioni terroristiche è una minaccia per la pace, per la sicurezza internazionale, oltre che una minaccia che mina gli sforzi degli stessi organi di antiterrorismo internazionali. In altre parole, gli stati non finanziano il terrorismo, o almeno non direttamente, perché saremmo ingenui se lo pensassimo davvero. Ma come abbiamo visto finora, esistono moltissimi modi per mostrare il proprio supporto ad una singola causa e altrettanti per far muovere i capitali nella giusta direzione. Ed è proprio attraverso questi metodi laterali che gli stati palesano il loro beneplacito nei confronti di alcune organizzazioni. Come interpretare altrimenti le cospicue donazioni provenienti da facoltosi cittadini di Arabia Saudita, Qatar e Kuwait nelle casse dello Stato islamico? Tutti i nostri alleati occidentali. Le stesse facilitazioni per le vendite di petrolio e accessi a infrastrutture sensibili delineano un chiaro appoggio ai gruppi di natura jihadista. Facciamo qualche nome: Abdurrahman al-Nuaimi, il qatarino cofondatore della ONG per i diritti umani Al-Karama, che avrebbe donato oltre $600.000 nel 2013 ad Al-Qaeda in Siria e 2 milioni al mese ad Al-Qaeda in Iraq. Salim Hassan Khalifa Rashid al-Kuwari avrebbe invece donato centinaia di migliaia di dollari ad Al-Qaeda in Iran nel corso degli anni, e così anche Abdallah Ghanim Mahfouz Muslim al-Khawar, diciamo una discreta e impercettibile manifestazione di supporto qatarino. Un'altra figura interessante è quella di Muhammad Jafar Qasir,
un facilitatore finanziario libanese legato a Hezbollah. Confidente dell'ormai ex comandante delle guardie rivoluzionarie iraniane Qassem Soleimani e vicino al segretario generale di Hezbollah Hassan Nasrallah, Qasir sarebbe il punto di contatto tra il mondo sciita libanese e l'Iran. Negli anni si è occupato del trasferimento di armi, della tecnologia e di altro supporto dalla Siria verso il Libano, ma anche verso Gaza e lo Yemen. Quest'uomo avrebbe inoltre assistito alcune società nella vendita di petrolio greggio, condensato e di gasolio per eludere le sanzioni statunitensi. Anche Turchia e Russia sono state più volte incolpate di acquisire il petrolio dello Stato islamico, finanziando indirettamente le loro attività. Un'offesa che noi diremmo mortale per Putin, che notoriamente è molto affezionato al suo ruolo di difensore degli oppressi. Per la Russia poi abbiamo il problema dei foreign fighters, che secondo le stime del Cremlino si aggirerebbero tra le 3.500 e le 5.000 unità, di ritorno da Siria e Iraq verso il Caucaso e il centro Europa. Tuttavia, distinguere le vittime dai carnefici non è sempre possibile. In questo contesto di luci e ombre, dove nessuno è esente, i capitali delle organizzazioni terroriste continuano a circolare. Secondo quanto dichiarato dal sociologo russo Roman Silantiev in un articolo per il Journalist Against Terror, negli ultimi 20 anni la Russia sarebbe stata inondata da fondi stanziati per la wahhabizzazione dei musulmani russi, senza però riportare i risultati sperati. Silantiev cita informazioni dei servizi segreti russi, secondo cui 60 organizzazioni estremiste islamiche, circa 100 società commerciali straniere e 10 gruppi bancari avrebbero finanziato il terrorismo nella federazione a partire dagli anni 90. Tra le organizzazioni citate abbiamo Al-Haramain, Islamic Relief, Taiba, Al-Ighasa, l'Assemblea dei Giovani Musulmani, Revival of Islamic Heritage, Social Reform Society, Qatar Charitable Society e così via. Dei 10 miliardi di dollari stanziati per radicare e fidelizzare le elite musulmane russe, milioni e milioni sarebbero stati però sperperati da leader e rappresentanti locali di Al-Qaeda con le mani bucate, ville da sogno, automobili di lusso, caviale e festini gentilmente sovvenzionati da donatori stranieri che volevano contribuire alla jihad. Possiamo poi citare il caso della Zaman Oil DMCC, con sede negli Emirati Arabi Uniti, che avrebbe collaborato con il governo russo e la stessa Rosneft, la società statale russa, per conto delle stesse guardie della rivoluzione iraniana nel commercio di petrolio. In questo giro di affari sarebbero coinvolte anche la venezuelana PDVSA, la coreana Turcoca Import Export Transit, le cinesi China Haokun Energy Limited e l'iraniana PetroChina Pars, con una rete di contatti che, passando per la Turchia e l'America Latina, coinvolge anche affiliati di Hezbollah con sede negli stessi Stati Uniti. È stato calcolato che i proventi ricavati da Daesh dalla vendita del petrolio sul mercato nero ammonterebbero a oltre 500 milioni di dollari, che vanno ad aggiungersi a una somma compresa tra 500 milioni e 1 miliardo di dollari. E il quesito è: che fine hanno fatto tutti sti soldi adesso che Daesh territorialmente non c'è più? Quindi, come si può seriamente limitare l'impatto di queste organizzazioni e il loro malaffare? Bella domanda. Va bene, per adesso chiudiamola qui perché altrimenti possiamo continuare fino al giorno dell'Apocalisse. Avete per caso mal di testa? Io sì. Un grazie ad Alessandra Casciani per averci regalato questo mal di testa con tutta sta carrellata di informazioni e anche con la sua ricerca. Per caso hai qualche aspirina, Alessandra? E se volete capire il segreto della felicità, vi ricordo che potete donare per la realizzazione del documentario Nel Nord Europa, per Aspera.